Vai mettete la musica a presto! E' un po' più santo! No, no, no! Ah, americane spesso! No, no, no! Mentre la faccia, Andrea! Ma è una polis e mette in mano! Ciao, Andrea! E' un musica a presto! Tu no! Vai mettere la musica a presto! No! Ah! So, cazzo! Vai lo so fare! Salute! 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 Dove c'è? Ciao! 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 Andrea! Non dici si parola! Che cazzo? Ma ti mettete una canzone bella? E che faccia? Tu dici si parola! Ciao! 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 Facci me per te! Salute! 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 Ciao! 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 Salute! Sì, ti chiede tutti. Oh, appena successo. Mamma mia! C'è una storia della storia della stupenda. Si! E' già un mietto nella canzone da Bona. La canzone di rock! Ah mamma mia. Ciro. Come sei bello. figliato giù stasera si giù scemmo lo soliti SALUT! la salottica è fatta WOOOOOO SALUT! WOOOOOO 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 VACHI MESCI NAAAAA IDIUS VACHI MECHER VACHI MESCIER asts non puzza si mette cantino si mette assi tu seria la voce di tutti i cosi ma ora eh ma è troppo freddo fai un video se fai vuoi che fai un flash? ha un shot tu nevo linda che fai ma che fai bello oggi immaginissi un po' da dopo me ne vado non sai non sai non sai il Dio direi non sai è la mia non sai non sai no sai la mia va si non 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 si il Non ti preoccupare, non ti preoccupare Non ti preoccupare Ma tu non esce Cianturk? Eh, ma ok Cianturk Non sono il puttone Ma non so, ci vediamo mai ricordarsi dove è sotto, capito? Sotto, ma anche quello è quello che vuoi dire Ma puoi appoggiare l'altro Ma puoi appoggiare l'altro? Ma puoi appoggiare l'altro? Ma puoi appoggiare l'altro? Ma puoi appoggiare l'altro? Oh, grazie, è appoggiare l'altro Ma non ti condividi guardi con Pates Con Pates Ma non ti preoccupare Non ti preoccupare Ma non ti preoccupare Ma non ti preoccupare Vieni con tu, c'è a cadere Puscusi Signorino Ma non ti preoccupare Ma non ti preoccupare Ma non ti preoccupare Allora Oh, qu'è? Ahahahahahahah Ahahahhahah Metta la canzone a bella Ma non sta adesso, ci possiamo ass Dartmouth No, no no! Fin ehi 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 un momento ehi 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 c'è il solo che stai buttando bro non si ehi anna hai ti passano non ti preoccupa l'ha già fatto e poi il commento ma no ma no perché ma ehi il salo che sta buttando cioè ma è vero il primo successo, è proprio una madre è di p***a Adio Vicentone! Vicentone non gli sape da ogni domenica è di p***nir è meglio il bel ruscon mi piace no non c'è ma stai a fare qua che è scampato diciamo che io uuuh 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 c'è il connesso c'è il connesso c'è il connesso previ la canzone mi piace, hai chupato la spenn che boffa sei vizio a capire sei sei ok oh ieri sei morì, parli musica ah ok oh porta i nani la mano oh si ci ciao ciao amica sei bellissima anche tu ciao amica ciao ciao C'è un figlio che c'è il vicino A casa Oh, è che il suo russonze, l'amore Oh, Angi, è che il suo morto, veramente È una canzone che c'è Ah, io assenso ci sono, non so, non so Ma io ma che parte Non so che canzone Oh, se ne guarda Oh, se ne guarda Oh, se ne guarda Salamato Oh, se ne guarda questo è l'ambulanza è il Mastro questo è l'ambulanza? sono un carabiniero non si cliccare! andiamo a vicino ma stanno girando in Coso I Coso vabbè vince in Coso veniva soli i membri e mi si è cattione ma doveva dire? doveva dire la polizia! lei non ha capato io non ha capato lei non ha capato ahahahahah him cgot aparna secondo me dione roy semates piatto le malattie cazzo è bello loco ma è una che di piatto le malattie è bello andiamo a maluzzi mi scrivo pure per questi malattie andiamo a capitone ehi ehi cosa fai a te? ehi è un sacco quando voglio tornare Adriano sei pronto? e cosa? sei pronto Adriano? a che cosa? alle tuttorni ehi stai vicino la pompa e pensi in un'altra cosa non sei più solo la che mi chiede è una pompa si è bellissima e dice mi fai una pompa è la pompa è la è benzina? e non è benzina non rimasti la pompa fa il pieno 20 euro ma vai Vai, metti euro! Ciao! UAMAMI! Come ti ho fatto! Ma come sono presso! Ma io sono in darina tu! Ua, tu dove sei? Siamo tutte chicpelle, ci lo fanno! A me c'è una sera qui, ci hai ripreso! Ua, tutta nero! Ua, te sei un... Ua, amiche, per me hai mai visto una femmina in vita a tutti! Tutta qui di scinopolo! Ahah! Ma che è stato? Oh, questa è una cosa normale! Ma questo è normale! Ma questo è normale! Ma io ho fatto una rete! Ma io ho fatto una rete! Questa è la rotonda fatta! Ma Giacomi, mette una canzone! Ma che è un mito? Che affano a me? Vincenzo, che hai amato cugino? Vai! Oh, aspetta! Non lo so! Ah, che ha fatto una gianca! Ma, io ho fatto un po' di scena! Questa è un po' di scena! Vi ho fatto un po' di scena! No, non c'è un po' di scena! No, non c'è un po' di scena! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.